Fratelli, siamo in questa serie di sermoni sulle 7 chiese dell'Apocalisse e questa serie chiamiamo di le chiese sotto esame e infatti possiamo vedere non solo quelle chiese dell'Apocalisse sotto esame, ma anche la nostra chiesa, anche le nostre vite, e credo che questa è la parte più importante, possiamo fare un autoesame delle nostre vite davanti al Signore, della nostra adorazione e come affrontiamo la nostra vita davanti al Signore. E oggi studieremo la chiesa di Sardi, vivere davanti a Dio, la chiamata al risveglio spirituale, e faremo la lettura dal versetto 1 al versetto 6 dal capitolo 3 di Apocalisse. Prima di leggere, si racconta una storia che un piccolo paese del sud, in un piccolo borgo, sembrava pieno di vita, piazze pulite, musica, sagre, bambini che giocavano, ma un visitatore, parlando con gli abitanti di quello borgo, si rese conto che non c'era gioia reale, che in quello borgo i giovani immigravano, le famiglie erano divise, il tessuto sociale era spezzato. Quello borgo, quello piccolo paese, sembrava vivo, ma era in profonda crisi. Allo stesso modo troviamo la chiesa di Sardi, che secondo dice il Signore, sembrava viva, ma era in profonda crisi. Sardi dava l'impressione esterna di una comunità spiritualmente attiva, ma agli occhi di Cristo era morta. E questo messaggio alla chiesa di Sardi ci confronta con una realtà spesso ignorata. L'apparenza religiosa non equivale a vera vita spirituale. E così possiamo, sull'esempio di questa chiesa, ricevere anche noi la chiamata dal Signore a risvegliarci, ravvederci e a tornare alla vitalità della fede genuina. Leggiamo questi versetti. Apocalisse, capitolo 3, dal versetto 1 al 6. Dice così la parola del Signore. All'angelo della chiesa di Sardi scrivi: queste cose dice colui che ha i 7 spiriti di Dio e le 7 stelle. Io conosco le tue opere. Tu hai fama di vivere, ma sei morto. Sii vigilante e rafforza il resto che sta per morire, poiché non ho trovato le tue opere perfette davanti al mio Dio. Ricordati dunque di quello che hai ricevuto e ascoltato, serbalo e ravvediti, perché se no sarai vigilante. Io verrò come un ladro e tu non saprai a che ora verrò da te. Tuttavia, a Sardi ci sono alcuni che non hanno contaminato le loro vesti,
Essi cammineranno con me in bianche vesti, perché ne sono degni. Chi vince sarà dunque vestito di vesti bianche, e io non cancellerò il suo nome dal libro della vita, ma confesserò il suo nome davanti al Padre mio e davanti ai suoi angeli. Chi ha orecchi, ascolti ciò che lo Spirito dice alle chiese. Preghiamo. Signore Gesù, Signore Santo, Signore che parla con la tua Chiesa, siamo, Signore, davanti alla tua santa parola e abbiamo bisogno, Signore, dell'azione del tuo Santo Spirito affinché possiamo capire le tue verità. Signore, non siamo in grado di capire per noi stessi la tua parola. Abbiamo bisogno della tua grazia. Abbiamo bisogno, Signore, che il Signore stesso possa parlare ai nostri cuori. Signore, vogliamo sentire la tua voce. Vogliamo sentire ciò che il Signore vuole parlare ai nostri cuori esta mattina. Signore, ti chiediamo che il Signore possa portare via ogni pensiero cattivo, ogni pensiero lontano dalla sua parola. E Signore, in questo tempo possiamo avere orecchi attenti, occhi attenti, la nostra mente, la nostra anima cattiva alla tua parola, presa alla tua parola. Parla, Signore, noi ti chiediamo. Nel nome di Gesù. Amen. Fratelli, questo messaggio è rivolto a una chiesa, come dice al versetto 1, all'angelo della chiesa di Sardi. Come abbiamo già visto nelle lettere precedenti, probabilmente questo rappresenta il responsabile spirituale della Chiesa, della comunità. Probabilmente il pastore o un presbitero o una figura ecclesiastica di guida. Però lo sappiamo che questo messaggio non è solo al pastore della Chiesa, ma per tutta la Chiesa. Il Signore scrive questa lettera e attraverso questo angelo si rivolge a tutta la Chiesa locale. E come abbiamo anche visto, le chiese sono descritte come i 7 candelabri. Questo in Apocalisse capitolo 1, versetto 20. E questo è un simbolo della loro funzione di portatrice della luce del Vangelo nel mondo. La Chiesa deve portare la luce. Noi siamo la Chiesa e noi dobbiamo portare la luce del Vangelo. E se questa luce è un po' oscura o forse spenta, dobbiamo sentire da queste parole. Ogni messaggio parla a situazioni concrete, ma riflette anche condizioni spirituali che possono manifestarsi in ogni luogo e epoca. Questa città di Sardi era una città famosa, l'antica capitale della Lidia, nota per la sua ricchezza e per la sua sicurezza naturale. E questa città è stata costruita su un'altura. Però 2 volte nella storia questa città fu stata conquistata a causa dell'incuria e della falsa sicurezza.
E questa storia si riflette nel tono severo del messaggio di Cristo. Cristo parla a questa chiesa in un tono serio, in un tono severo, perché quella chiesa aveva un grandissimo sbaglio, perché si credeva viva, ma dormiva nella morte spirituale. Penso che come chiesa, come cristiani, questa sia uno dei più grandi problemi per noi. Perché quando siamo in peccati, ma abbiamo questa convinzione, lo sappiamo, che camminiamo lontano dalla volontà del Signore. Questo infatti è un problema, solo che almeno conosciamo bene la nostra realtà. Ma credo che questo problema di Sardi diventa il problema più grande, perché siamo nei peccati, però pensiamo che la nostra vita cammina bene. Viviamo nella morte, ma pensiamo che siamo in vita. Viviamo nella pratica delle cose che sono contro la parola del Signore, ma pensiamo che la nostra vita cammina tutto bene. Questo è un problema. Una chiesa che si credeva viva, ma che dormiva. E in questo testo troviamo 3 imperativi per una chiesa che sembra viva, ma è spiritualmente morta. Se noi possiamo esaminare la nostra vita, e chissà, possiamo anche capire che la nostra vita sembra viva, ma siamo morti. Abbiamo 3 imperativi in questo testo per noi. Il primo imperativo, al versetto 1 e 2, il Signore dice a quella chiesa per risvegliarti. Il Signore che si presenta al versetto 1 come colui che ha i 7 spiriti di Dio e le 7 stelle. Questo significa, dobbiamo sempre ricordare che questo numero 7 nell'Apocalisse significa la pienezza, la totalità. E così il Signore dice che c'è il 7 spirito di Dio e le 7 stelle, la pienezza dello Spirito Santo, il suo controllo sovrano sulla Chiesa. Dice anche che nessuna apparenza può ingannarlo. La Chiesa di Fama la Chiesa di Sardi aveva un'apparenza di viva, di attiva, ma era morta. E questa è una chiamata sì dolorosa, ma anche misericordiosa. E qui Cristo non inizia con un elogio come in altre lettere, ma va subito al cuore del problema. Dice alla seconda parte del versetto 1: io conosco le tue opere, tu hai fama di vivere, ma sei morto. Versetto 2: sii vigilante e rafforza il resto che sta per morire. La morte spirituale può presentarsi in una vita cristiana esterna, ma senza una comunione viva con Dio. Le persone che ci guardano possono pensare che abbiamo una fede viva, che abbiamo una spiritualità forte, che abbiamo una vita
di pienezza davanti al Signore. Possiamo tante volte partecipare al culto, cantare, pregare, ma il nostro cuore essere assente. Possiamo esternamente essere credente fedele, ma non avere una vera comunione con Dio. E questo è il centro della nostra vita cristiana. Se non abbiamo comunione con il Signore, se non abbiamo una vita di preghiera costante, se non siamo dedicati a vivere non solo alla Chiesa, non solo in Chiesa, ma a casa nostra, ogni giorno della settimana, se non cerchiamo il nostro Dio, se non cerchiamo la sua parola, anche possiamo avere una vita esternamente, una vita cristiana esternamente viva, però internamente morta. Questa Chiesa era chiamata a svegliarsi e a rafforzare ciò che rimaneva. C'era ancora una scintilla e poteva essere riaccesa. Questo risveglio che il Signore chiama la sua Chiesa non è un risveglio emotivo o superficiale, ma un ritorno al potere vivificante dello Spirito Santo che illumina, vivifica, converte. Purtroppo, anche oggi, molte comunità hanno nomi storici, buone strutture, programmi, ma mancano del fervore per Cristo. Purtroppo noi possiamo essere ogni domenica raggiunti in questo posto, ma nelle nostre anime mancare fervore per Cristo. Ecco perché il messaggio di Sardi è così rilevante, perché ci invita ad esaminare se la nostra vita cristiana è vera, fruttuosa e alimentata dallo Spirito di Dio. Fate attenzione, non basta apparire cristiani, siamo chiamati ad essere davanti a Dio. Non importa se le persone dicono o pensano che siamo cristiani. L'importante è che il nostro Dio, che tutto vede, possa vedere e trovare la nostra vera fede, il nostro vero desiderio di essere vicino al Signore. Così, il primo imperativo che abbiamo visto è risvegliati. Dobbiamo risvegliare. Il secondo imperativo è ravvediti. Versetto 3 dice: ricordati dunque di quello che hai ricevuto e ascoltato, serbalo e ravvediti. Cristo primo chiama la Chiesa a ricordare quello che hai ricevuto e udito. E fratelli, questo versetto è una sintesi di tutta la vita cristiana. Ricordare la verità del Vangelo, custodirla e tornare ad essa con umiltà. E cos'è che avevano ricevuto? Cos'è che noi abbiamo ricevuto? Cosa dobbiamo ricordare? Il Vangelo della grazia.
Il messaggio della croce, la parola che salva. Cristo sta dicendo àquela chiesa e anche a noi: torna al fondamento della tua fede. Non solo alle emozioni religiose o alle attività comunitarie. Ravvedersi significa cambiare mente e direzione. Significa smettere di contare sulle opere e affidarsi nuovamente alla sufficienza di Cristo. La salvezza non è qualcosa che conquistiamo, ma qualcosa che riceviamo e custodiamo con fede. Ed è questa realtà, lo sappiamo, la grazia è immeritata, e questa grazia è che ravviva una chiesa addormentata. Solo il messaggio della croce, del perdono e dell'amore di Dio può risuscitare ciò che è morto. E Cristo avverte quella chiesa anche al versetto 3, nella seconda parte: perché se non sarai vigilante, io verrò come un ladro e tu non saprai a che ora verrò da te. Non ci sarà avviso. Il Signore giudica la sua Chiesa. Questa Chiesa, questa immagine richiama non solo il ritorno finale di Cristo, ma anche i suoi interventi storici e concreti nella vita della Chiesa. Fratelli, il nostro Dio non tollera l'ipocrisia religiosa. Se noi non viviamo di modo giusto davanti a Lui, la nostra vita non sarà una vita veramente viva. Ma se il primo imperativo è per risvegliarsi, il secondo ravvedersi, il terzo imperativo vince. E questa è la vera vita che è promessa a chi persevera. Versetto 4, alla fine, al versetto 6. Nonostante il giudizio presente a questa Chiesa, c'è un piccolo residuo fedele. Al versetto 4, il Signore dice: tuttavia, a Sardi ci sono alcuni che non hanno contaminato le loro vesti. Essi camminavano con Cristo in vesti bianche, e queste vesti bianche sono il simbolo della purezza che deriva dalla giustificazione per mezzo della fede. Questa purezza non è possibile per le nostre opere, ma solo per fede. E questa promessa è splendida. Coloro che rimangono fedeli saranno pubblicamente riconosciuti come figli di Dio. Il versetto 5 è pieno di consolazione. Il Signore scrive: chi vince sarà dunque vestito di vesti bianche, e io non cancellerò il suo nome dal libro della vita. Questo non implica che un vero credente possa perdere la salvezza, ma è un'esortazione alla perseveranza. I redenti sono quelli che, pur cadendo, tornano, si rialzano e non smettono di confidare in Cristo. E ancora, che promessa preziosa! Cristo promette di confessare il loro nome davanti al Padre e davanti ai suoi angeli.
seconda parte dal versetto 5, ma confesserò il suo nome davanti al Padre mio e davanti ai suoi angeli. Che promessa meravigliosa! Il nostro nome confessato per Cristo davanti al nostro Dio. Sentire Gesù dire al Padre: io conosco Guilherme, io conosco Leonardo, io conosco Renato. Avere questa confessione dal nostro Cristo, che la nostra fede è viva, non è morta, che viviamo veramente davanti al Signore, non per i nostri meriti, ma per la sua grazia, per la sua opera e perché viviamo una vita davanti al Signore. Ecco il cuore del Vangelo. Il Figlio di Dio è morto e risorto per salvarci, per donarci una nuova vita, per liberarci dalla morte spirituale. Se oggi siamo vivi in Cristo, è solo per grazia. E se ci sentiamo di piede o spenti, possiamo ancora tornare a Lui e trovare misericordia. Come ho già detto, il messaggio a Sardi è per ogni cristiano che si è adagiato, è per ogni chiesa che sembra attiva ma ha perso il cuore, è per ogni credente che ha bisogno di riscoprire la gioia della salvezza. Cristo ci chiama al risveglio, non ad una religione fredda o un'attività frenetica, ma ad una comunione viva con Lui ogni giorno, mediante la sua parola, il suo Spirito e la sua grazia. Che oggi possiamo ascoltare la sua voce, come siamo chiamati ancora una volta al versetto 6. Chi ha orecchi, ascolti ciò che lo Spirito dice alle chiese. Che possiamo ascoltare e rispondere a questa chiamata. Fratelli, oggi, al finire questo sermone, vorrei anche fare un tempo di... Abbiamo già fatto un tempo di confessione di peccati, ma credo che dobbiamo ancora una volta chiudere i nostri occhi e pensare come è andata la nostra vita spirituale, come è stato il nostro rapporto con il Signore. Abbiamo oggi qualcosa da sistemare, da aggiustare, magari da confessare, qualche peccato che abbiamo bisogno di lasciare per vivere una vita vera davanti al Signore. Ti invito a pregare personalmente. E se c'è qualcosa che è in mezzo a te e al Signore, che possiamo confessare, chiedere perdono. Se la nostra vita spirituale
non è come prima. Se non viviamo come prima, se non abbiamo ancora lo stesso vigore spirituale, la stessa volontà di pregare, di leggere la parola del Signore, la Bibbia, dobbiamo pregare al Signore e chiedere la sua grazia su di noi, affinché possiamo vivere una vita piena di vita, affinché possiamo vivere una vera vita, che non possiamo essere come la Chiesa di Sardi, avere la fama di che viviamo, ma essere morti. Chiede al Signore che possa avvivare la tua vita spirituale.